Venerdì 19 giugno, San Romualdo, è il 170° giorno dall'inizio dell'anno, ne mancano 195 al termine. Il sole sorge alle 5:22 e tramonta alle 21:02, la luna si leva alle 2:24 e tramonta alle 15:19. Sulle pendici del Montello precipita in fiamme l'apparecchio del maggiore Francesco Baracca da Lugo di Romagna, primo pilota da caccia in Italia, aveva già abbattuto 34 aerei nemici. Le previsioni per domani. Un campo di alte pressioni abbraccia la regione garantendo tempo stabile e soleggiato, salvo qualche innocuo annuvolamento in arrivo serale. Sulle Dolomiti nubi sparse alternate a schiarite per l'intera giornata. Temperature minime in aumento con estremi di 21 gradi, massime in calo con punte di 33. Venti molto deboli settentrionali in attenuazione e in rotazione ai quadranti sudorientali.